No, non è stato a sentire la canzone. Che questo mare è celesto, cielo è d'oro, ma questo paese non è sempre all'era. Non è spunto sempre la luna a mare chiare, non si canta e si fa sempre amore. Queste sono fantasie per i furastieri. Se voi volete bene questo paese, venite insieme a me per strada antica. Guardate lì in dei vasci e fuori il chies. Quanta malinconita in casa scura, a dove non trase stare in primavera. Guardate quanta santa in faccia in mura. Sta gente povera che la Dio, la dice rassignata e parallela. E chi è giocata canta solo a me. Quanta bucea che dice la canzone. Grazie. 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 Grazie.